Ciao a tutte e benvenuti in Pupanilla Academy. Oggi vi presento la Chic Stardust Nail Art, realizzata con gli smalti Lasting Color Gel della collezione Autunno-Inverno e col Top Coat Stardust. Applichiamo su tutte le unghie la base Multinail Care 7 in 1. Applico una prima passata della Lasting Color Gel Pink Veil. Stemmiamo anche la seconda passata di smalto e lasciamo asciugare. Con un pennellino dalla punta fine e il Top Coat Stardust di Decent Violet creiamo lateralmente sull'anulare medio una serie waist French. Con il Top Coat Stardust di Decent Fuchsia disegno due ande che seguono la linea della French. Per completare l'anulare aggiungo anche due cuo. Una volta asciutto applichiamo il Top Coat Effetto Gel su tutte le unghie. ed ecco completata la Chic Stardust Nail Art. Questi sono i prodotti utilizzati per realizzare l'anel art. Grazie a tutti!